il memoriam ctw da soldato delle guardie reali a cavallo obit nel reale carcere di berkshire il 7 luglio 1896 non portava più la giubba rossa perché i rossi sono il sangue e il vino e sangue e vino aveva sulle mani quando lo trovarono col corpo della donna che amava uccisa nel suo letto camminava tra gli altri carcerati con la misera divisa grigia e in testa il berretto a visiera ambrava leggero il passo allegro ma non avevo mai visto nessuno scrutare così ansioso il nuovo giorno non avevo mai visto nessuno con tanta ansia negli occhi fissare un pezzetto di azzurro in prigione si chiama cielo e nubile cere vaganti sospinte da vele d'argento camminavo con altre anime in pena all'interno di un cerchio diverso mi chiedevo che cosa avesse fatto quell'uomo cosa da niente o grave quando qualcuno disse alle mie spalle quello lo impiccano oggi cristo santo le mura stesse del carcere parvero di improvviso vacillare e il cielo sopra divenne un casco rovente di acciaio per quanto anch'io fossi anima in pena la mia pena smisi di sentire pensavo soltanto all'ossessione che mi affrettava il passo alla ragione di quel suo sguardo fisso con ansia nella luce quel buomo chi amava aveva ucciso per questo doveva morire eppure ognuno uccide la cosa che ama tutti lo devono sapere c'è chi lo fa con uno sguardo e chi con le lusinghe il codardo può farlo con un bacio chi ha coraggio usa la spada molti uccidono l'amore da giovani altri nella vecchiaia c'è chi strangola con mani di russuria e chi con quelle dell'oro i più pietosi usano il coltello perché i morti subito si freddano c'è chi ama troppo poco e chi troppo a lungo certi vendono altri comprano c'è chi compie l'atto fra le lacrime e chi senza un sospiro perché ciascuno uccide l'oggetto del suo amore ma non tutti ne muoiono non tutti muoiono una morte vergognosa in un giorno oscuro di infamia non tutti trovano un capestro intorno al collo e un cappuccio sul viso ne sprofondano sotto il pavimento dentro uno spazio vuoto non tutti siedono tra uomini muti che giorno e notte lo sorvegliano lo sorvegliano se cerca di piangere e quando tenta di pregare lo sorvegliano perché non sottragga al carcere la sua preda non tutti all'alba si destano per ritrovarsi tra gente orribile in cappellano tremante in veste bianca il magistrato cupo di durezza e il direttore in nero con le facce gialle del giudizio non tutti debbono levarsi per indossare l'ultima divisa mentre un medico osserva con disgusto ogni sussulto e annota reggendo l'orologio il ticchettio come tremendi colpi di martello non tutti provano la sete maledetta che la gola in sabbia prima che dalla porta imbottita compaia il boia in guanti da lavoro e leghi il corpo in tre giri di corda che quella gola non abbia più sete non tutti chinano la testa mentre si legge l'ufficio dei defunti né mentre l'angoscia suggerisce che ancora sia tra i vivi incrociano la propria bara nel tragitto verso il padiglione non tutti fissano l'aria da un piccolo tetto di vetro né pregano con labbra di sabbia che quell'angoscia finisca né sentono sopra la guancia tremare il bacio di caifa sei settimane camminò in cortile con la misera divisa grigia e in testa il berretto a visiera sembrava leggero il passo allegro ma non avevo mai visto nessuno non avevo mai visto nessuno con tanta ansia negli occhi fissare un pezzetto di azzurro in prigione si chiama cielo e nobbi vaganti seguite da un vello di lana arruffata non si torceva mani come i miseri che nella cella della disperazione assurdamente ancora vogliono nutrire speranze lui guardava solo il cielo e beveva l'aria del mattino non si torceva le mani né piangeva non levava gemiti o lamenti beveva l'aria come un balsamo un sollievo a bocca aperta si beveva il sole come se fosse vino e io e le altre anime in pena a trascinarci lungo l'altro cerchio scordandoci persino se era grave o da poco il nostro caso fissavamo vuoti sbigottiti l'uomo che doveva dondolare era strano vederlo camminare con passo così leggero era strano vederlo fissare con tanta ansia la luce era strano pensare che avesse così tanto da pagare perché belle foglie hanno le querce e gli olmi in primavera l'albero della forca invece è orrendo con la radice morsa dalla vipera deve morire un uomo perché i rami verdi o secchi diano frutto al seggio della grazia bene in cima tutti i mortali tendono ma chi vorrebbe stare su un patibolo con un collare d'assassino per l'ultimo sguardo al cielo con il capestro al collo è dolce danzare al suono dei violini quando amore e vita ci sorridono al suono dei flauti e dei liuti è ancora più dolce e delicato ma non è dolce con i piedi agili danzare sull'aria così con occhi avidi e morbosa attesa lo guardavamo giorno dopo giorno pensando che quella per noi poteva essere la fine perché nessuno sa dire in quale inferno possa smarrirsi la sua mente cieca infine il morto smise di girare in cerchio con gli altri condannati capì che se ne stava dritto nella gabbia buia e che non l'avrei più visto nel bene o nel male le nostre rotte si erano incrociate come due navi condannate alla tempesta ma nessun gesto nemmeno una parola non c'era niente da dire perché non era notte sacra notte ma un giorno vergognoso giorno intorno a entrambi un muro di prigione due raietti eravamo il mondo ci aveva espulsi dal suo cuore e dio dal suo pensiero si era chiusa la trappola di ferro tagliola in attesa del peccato nel cortile dei debitori sono dure le pietre alte le mura era lì sotto un cielo di piombo che ora prendeva l'aria solo ma con le guardie ai fianchi per timore potesse morire a volte sedeva quei guardiani della sua angoscia notte e giorno lo spiavano se si alzava per piangere se era curvo a pregare lo vegliavano per timore che privasse il patibolo della sua preda il direttore si atteneva inflessibile agli articoli del regolamento il dottore diceva che la morte non è che un fatto scientifico due volte al giorno veniva il cappellano e lasciava un opuscoletto due volte al giorno fumava la pipa e beveva il suo quarto di birra era di animo risoluto senza nascondigli di paura anzi diceva di essere contento il giorno del boia era vicino perché dicesse cosa così strana nessun guardiano osava domandare ma chi viene comandato di sorvegliare i carcerati sulle labbra porta un lucchetto e sul viso una maschera altrimenti potrebbe commuoversi tentare di far coraggio o consolare ma che cosa mai ci farebbe la pietà in un covo di assassini quale parola di pietà lì dentro potrebbe aiutare un fratello strisciando i piedi dondolando in cerchio facevamo la parata degli idioti ma che importava noi eravamo la brigata personale del diavolo teste rasate piedi di piombo fanno un'allegra mascherata con le unghierotte sanguinanti filacciavamo corde incatramate sfregavamo porte e pavimenti pulivamo le inferriate e tutti in fila lavavamo il tavolaccio sbattacchiando coi secchi cucivamo sacchi spaccavamo pietre facevamo girare vecchi trapani sbattevamo gavette latravamo inni sudavamo sul mulino nel cuore di ciascuno diceva immobile il terrore così immobile che ogni giorno avanzava come un'onda piena dalghe e ci dimenticammo del destino che tocca alle canaglie e che un giorno tornando dal lavoro passammo accanto ad una fossa aperta a fauci spalancate il buco giallo era in attesa di una cosa viva il fango stesso reclamava sangue al cerchio di asfalto assetato capimmo bene che prima di giorno qualcuno avrebbe dondolato così rientrammo col pensiero fisso alla morte al terrore alla condanna il boia strascicando i piedi con la sua valigetta passò al buio e io tremavo facendomi strada verso la mia tomba numerata quella notte i corridoi vuoti furono pieni di forme di paura passi che non potevamo udire scendevano per la città di ferro e tra le sbarre che chiudono le stelle facce bianche parevano spiarci lui era straiato come se sognasse in una dolce terra di prati le guardie lo vedevano dormire e non riuscivano a capire come potesse un sonno così dolce prenderlo con il boia a un passo non c'è sonno invece quando deve piangere chi non ha pianto mai così noi il folle il ladro la canaglia vegliamo per tutta la notte e su mani di pena nei nostri cervelli strisciava il terrore di un altro ma è una cosa tremenda sentire la colpa di un altro perché proprio dentro fino all'elsa avvelenata penetra la spada del peccato versammo lacrime di piombo rovente per sangue non sparso da noi i carcerieri dal passo felpato si accostavano alle porte sbarrate con sgomento vedevano spiando figure grigie inginocchiate si chiedevano perché pregasse che non aveva pregato mai tutta la notte pregammo inginocchiati passi penitenti di un cadavere il pennacchio del carro si scosse alle piume di mezzanotte divino amaro su spugna aveva sapore il rimorso cantò il gallo grigio cantò il gallo rosso ma il giorno non spuntava mai e negli angoli in ombra si coprivano forme contorte di terrore gli spettri malvagi della notte volevano burlarsi di noi scivolavano avanti e indietro svelti come viandanti nella nebbia schernivano la luna in giro tondo intrecciandosi delicatamente con grazia oscena e passo misurato i fantasmi tenevano convegno li vedevamo andare in sarabanda ombre flessuose mano nella mano le loro smorfie le moine attorno di dannati grotteschi facevano arabeschi come il vento sulla sabbia con pirouette da marionetta saltellavano in punta di piedi si stordiva quei flauti di paura la loro orrenda mascherata e cantavano cantavano forte per risvegliare i morti oh oh gridavano il mondo è grande ma coi ferri ai piedi si va zoppi una volta o due gettare i dadi è un gioco da signori ma non vince chi gioca col peccato nella casa segreta di vergogna non erano d'aria quelle forme dalle movenze audaci per uomini tenuti in ceppi per uomini coi ferri ai piedi ai piaghe di cristo non aria ma vivi erano quelli e tremendi a vedersi intorno intorno giravano danzavano leziosamente in coppia altri ammiccando col fare di chiadesca salivano le scale e con guardi striscianti sorrisi sottili si aiutavano a pregare poi prese a gemere il vento del mattino ma la notte sull'immenso telaio dipanando filo dopo filo continuava la sua trama buia e noi pregando crebbe la paura per la giustizia del sole gemendo il vento del mattino fece il giro delle mura in pianto finché come una ruota intorno al perno i minuti si udirono strisciare vento di lamento che cosa si era fatto per meritare un tale siniscalco infine vidi l'ombra delle sbarre come una grata lavorata in piombo profilarsi sul muro di calcio di fronte alla branda seppi che in qualche parte del mondo si arrossava l'alba di dio alle sei pulimmo le celle alle sette fu tutto fermo ma il fremito di un'ala potente parve riempire il carcere col fiato gelido era entrato il signore della morte per uccidere non passò in pompa di porpora nessun destriero bianco di luna tre metri di corda e una botola bastavano alla sua forca e con la corda della vergogna venne l'araldo per l'atto segreto eravamo come sperduti brancolanti in una palude sporca di tenebre non osavamo dire una preghiera né sfogare la nostra angoscia dentro di noi era morta la speranza perché la giustizia cupa dell'uomo segue il suo corso e non devia uccide il debole uccide il forte il suo cammino è fatale e il forte lo uccide col tallone di ferro parricida mostruosa attendiamo il rintocco delle otto con la lingua gonfia di sete perché quel rintocco è il rintocco del fato che fa di un uomo un'anima dannata e il fato si serve di un nodo scorsoio per il migliore e l'ultimo degli uomini altro non potevamo fare di attendere il segnale seduti fermi e muti come sassi in una valle deserta ma il cuore batteva fitto fitto come un pazzo su un tamburo d'improvviso l'orologio del carcere sussultò trafiggendo l'aria da ogni parte sorse un lamento di impotente disperazione come il grido che sulla palude spande il lebroso dalla tana e come nel cristallo di un sogno si vedono le cose più orribili vedemmo una corda di canapa unta agganciata alla trave annerita e udimmo la preghiera che il capestro del boia strangolò in uno strido e tutto il dolore che mosse quel grido straziato e i folli rimpianti i sudori di sangue io li conoscevo perché chi vive più di una vita più morti deve morire niente servizio in chiesa il giorno in cui si impicca il cappellano è troppo preso dal suo cuore ha il viso troppo pallido o forse porta negli occhi un segreto da non rivelare così ci tennero chiusi quasi fino a mezzogiorno poi suonarono la campana e con le chiavi tintinnanti aprirono le celle in ascolto ognuno uscì dal suo inferno isolato verso la scala di ferro ma fuori nell'aria dolce di dio non girammo al solito modo uno aveva la faccia troppo bianca un altro troppo grigia mai avevo visto uomini tristi volgersi al giorno così assorti mai avevo visto uomini tristi con lo sguardo così assorto sulla piccola tenda di azzurro in prigione si chiama cielo e sulle nuvole contente di tanta strana libertà ma c'erano quelli tra noi a testa bassa sarebbe stato più giusto pagare al suo posto lui aveva ucciso una cosa viva loro quella già morta perché chi pecca una seconda volta risveglia un morto dolore strappandolo dal sudario lo fa sanguinare ancora lo fa sanguinare a fiotti lo fa sanguinare in vano come scimmie o pagliacci in costume stellato orrendo di frecce contorte continuammo a girare sul vicido asfalto in silenzio in cortile continuammo a girare e nessuno diceva niente in silenzio continuammo a girare e come un vento fortissimo entrava nelle nostre menti svuotate il ricordo di cose terribili l'orrore ci stava davanti dietro strisciava il terrore facevano la guardia i secondini a loro grezze di bruti su e giù con la divisa lucida l'abito della festa ma la calce sui loro scarponi diceva da dove venivano dove la fossa era spalancata la fossa non c'era più solo una striscia di sabbia e di fango lungo il muro del carcere è un grumo di calce bollente a fargli da drappo perché ha un drappo quel disgraziato come pochi possono avere sotto il cortile di una prigione ed è nudo per la vergogna in un lenzuolo di fiamma con la catena sui piedi continuamente la calce viva gli divora la carne e le ossa le ossa sottili di notte di giorno la tenera carne a turno la carne e le ossa per rodere sempre il cuore e lì per tre anni non pianteranno radici o d'arbusti per tre lunghi anni la terra sarà sconsacrata e sterile nuda guarderà il cielo che non capirà con occhi senza rimprovero pensano che un cuore di assassino corromperebbe persino i loro semi non è vero la terra di dio è più buona di quanto non credano sarebbe anche più rossa la rosa rossa e più bianca crescerebbe la bianca una rosa rossa dalla bocca e una bianca dal cuore chi mai può dire in che modo Cristo si faccia capire il bastone del pellegrino fiorì sotto gli occhi del papa ma né bianca né rossa la rosa può sbocciare nell'aria del carcere il ciottolo il coccio e la selce soltanto ci danno perché i fiori a volte guariscono l'angoscia di un uomo così mai una rosa come latte o come vino bianca o rossa cadrà petalo a petalo sulla striscia di sabbia e di fango lungo il muro del carcere per dire a chi cammina in cerchio morì per tutti il figlio di dio uno spirito stretto in catene non può vagare di notte può solo piangere sepolto in terra tanto sconsacrata ma anche se il muro del carcere usceno lo circonda da ogni parte infine è in pace il condannato è in pace o presto lo sarà più nulla ormai lo fa impazzire non incede il terrore a mezzogiorno perché senza sole e senza luna la terra cieca in cui è sepolto impiccato come una bestia senza un requiem senza il rintocco che avrebbe dato riposo al suo animo inquieto poi trasportato in fretta e nascosto nella fossa e gli tolsero la divisa lasciandolo nudo alle mosche risero del collo gonfio degli occhi fissi sbarrati scherzando scherzando e mi sono addosso il sudario in cui giace il cappellano non prega in tinocchio sulla tomba del giustiziato né con la croce data da Cristo ai peccatori la benedice perché l'uomo è uno di quelli che Cristo venne a salvare ma non importa egli ha raggiunto il confine fissato per la vita l'urna della pietata tempo infranta verrà colmata da occhi sconosciuti perché per lui piangono i raietti e i raietti piangono sempre io non so se le leggi sono ingiuste o se invece sono giuste in prigione si sa solo che le mura sono alte e che ogni giorno dura un anno un anno di lunghi giorni ma so bene che ogni legge fatta dagli uomini per l'uomo dal triste inizio a questo mondo col fratello ucciso dal fratello disperde il grano e conserva la pula scegliendo perfidamente e ancora questo so ogni prigione vorrei che tutti lo sapessero costruita dagli uomini per l'uomo è fatta con mattoni di vergogna e sbarrata perché non veda Cristo come gli uomini riducano i fratelli con le sbarre offuscano la grazia della luna e il sole buono accecano nascondono l'inferno e fanno bene perché dentro avvengono le cose che mai dovrebbero vedere figlio di Dio o figlio di uomo come erbe venenose le più odiosi azioni crescono nell'aria di prigione si guasta solo ciò che nell'uomo è buono e subito avvizzisce al pesante cancello c'è l'angoscia pallida vigila la disperazione perché lasciano il bambino senza cibo spaurito a piangere per notti e giorni percuotono i deboli frustano i dementi ridono dei vecchi dei capelli grigi diventiamo tutti più cattivi o pazzi e nessuno può dire una parola sono buie sconce latrine le celle chiuse in cui viviamo l'alito fetido della morte viva soffoca ogni presa d'aria tranne la lussuria si dissolve tutto della macchina umana l'acqua che beviamo sporca è una lenta vicida melma e il pane amaro alla bilancia pesa di sabbia e di calcina il sonno poi cammina contro il tempo gli occhi sbarrati grida fame e sete lotano così pallide e verdi come la pipera con l'aspide ma infine nel cibo cosa importa se a raggelarti e poi a colpirti è la pietra che il giorno hai trasportato e di notte ti diventa cuore con la mezzanotte sempre in cuore e il crepuscolo nella cella tiriamo l'argano tiriamo la fune ciascuna nel suo inferno separato e il silenzio è ben più pauroso del suono di campane di bronzo mai da voce umana una parola di conforto duro e spietato un occhio ci scruta dalla porta da tutti dimenticati con l'anima e il corpo in rovina ogni giorno di più imputridiamo così la catena di ferro della vita facciamo arrugginire desolati soli e c'è chi maledice c'è chi piange tra chi non emette un lamento ma le leggi eterne di dio sono pietose e spezzano il cuore di pietra e ogni cuore umano che si spezza in cella o nel cortile è come l'anfora infranta in casa del lebroso che chiede il suo dono al signore spandendo il profumo di nardo più raro e lì c'è l'uomo nel cui cuore si spezza ottenendo il perdono come potrebbe altrimenti liberarsi dal male come se non per il cuore spezzato può Cristo signore passare e lui dal collo rosso e gonfio con gli occhi rigidi sbarrati attende le mani sante che presero in cielo il ladro non respinge il signore un cuore spezzato e pentito l'uomo in rosso che detta la legge gli diede tre settimane di vita per curare l'anima dall'angoscia dell'anima e lavare ogni segno di sangue dalla mano che strinse il coltello tre piccole settimane lui lui ripulì la mano del coltello con lacrime di sangue perché soltanto il sangue può cancellare il sangue e solo le lacrime guarire finché la macchia scarlatta di Caino divenne il sigillo bianco di Cristo nel carcere di Riding della città di Riding è una fossa di vergogna dove giace un infelice in un sudario ardente divorato da lingue di fiamma e la tomba non ha nome lasciatelo in silenzio verrà Cristo a suscitare i morti niente lacrime stupide niente ventosi sospiri l'uomo aveva ucciso la cosa che amava dunque doveva morire perché ogni uomo uccide la cosa che ama che tutti lo sappiano bene se chi lo fa con lo sguardo chi con le lusinghe il codardo lo fa con un bacio il coraggioso usa la spada che è l'uomo che è che è che è la cosa che è che è da che è